Cari senatori e senatrici, cari madami e madame di Palazzo Madama, cari onorevoli che negli anni vi siete sfanculati con vigore, cari tutti dalla A alla Z, da Alberta Casellati a Ignazio Zullo. Sedetevi che non vorrei vi venissero le gambe molli, perché vi sto per dire una cosa pazzesca. Grazie, sono orgogliosa di voi, una sensazione che raramente ho provato. Ho dovuto rileggere la notizia 3 volte perché pensavo si riferisse al senato danese o finlandese, ma invece era proprio quello italiano. Perché è giusto criticare quando le cose non vanno, quando le boiate straripano come l'IKEA straripa di candele di Natale, ma è altrettanto giusto dire, quando è il caso, bravi, brave, bene, bis. Avete fatto una cosa fichissima. Perché grazie all'indice di 139 di voi, come al solito non ci siete tutti, ma stavolta non stiamo lì a fare pignoli, l'Italia da questa settimana ha finalmente una legge sull'oblio oncologico, che vuol dire che chi riesce a guarire da questa faticosa malattia, dopo 10 anni dalla fine dei trattamenti e dopo 5 per quelli che hanno avuto la diagnosi prima dei 21 anni, non subirà più l'onta di venire discriminato. Finora invece, se avevi avuto un tumore, non potevi accendere un mutuo, stipulare un'assicurazione sulla vita, adottare e persino partecipare a tanti concorsi pubblici. Questa legge, invece, sancisce che la malattia non è mai una colpa e che guarire dal cancro è e deve restare un fatto clinico, non uno stigma sociale. Per questo la legge sull'oblio oncologico è una grandissima conquista. Noi italiani siamo molto portati all'oblio, siamo senza memoria, abbiamo dimenticato ventenni vergognosi, ci scordiamo di pagare le tasse, non ricordiamo che un onorevole è stato condannato da un tribunale della Repubblica e continuiamo a votarlo. Questo oblio qui però, caro governo, ci piace e lo dico a nome mio e di tutte e tutti i malati che non sono guerrieri ma persone normalissime che grazie ai medici e alla scienza guariscono sempre di più e che d'ora in poi torneranno ad essere cittadini al 100%. Grazie ancora, non lo dimenticheremo. PS, non so cosa vi abbiano dato da bere quel giorno alla buvette del Senato, ma prendetelo di nuovo. Luciana Littizzetto, brava Luciana.